C'è una sola fuga in questo gioco che non siamo ancora riusciti a fare Non siamo mai riusciti a scappare con la barca Nemmeno quando giocavamo nei match privati Figuratevi in un match online quanto può essere difficile Quindi quest'oggi ci proveremo Secondo te Fere ce la faremo, che dici? Eh non lo so, è davvero difficile la fuga in barca La più difficile Perché Jason, Jason in acqua, diventa più veloce della barca Sembra uno squalo e riesce a da chiaparti molto velocemente Quindi secondo me tra le fughe più difficili Non lo so, vedremo E ti verrà anche abbastanza paura nel caso Fere Perché sembra uno squaletto che sta lì sotto acqua che non vedi La cosa peggiore che puoi avere Mi mette un po' di ansia E ragazzi come va? Io sono Fere Niki E io sono Stef, che stai giocare venerdì 13 E siamo qui con una nuova partita Allora Stef, non iniziare Volevo dire che date le nostre precedenti esperienze E con gli altri giocatori In questo episodio cercheremo di comunicare con loro Quindi di perdere Esatto, esatto Tanto perdiamo sempre, almeno ci si prova Che ti devo dire Allora, come cose per scappare abbiamo Che c'è Fere? Ce l'ho dietro Fere? È dietro di me Eh ma, ce l'ha con te? O è solo dietro? Non lo so perché ho iniziato a correre Ma è probabile che sia dietro di me Molto probabile Ok, ok Stai calma Fere, stai calma Più o meno Mi raccomando Tranquilla, ci penso io Allora, inizio a parlare con le persone Bonjour Bonjour Please Volevo dire con te? Avec moi? Ok, non c'è nessuno vicino Fere Altrimenti avrebbero risposto per forza Nessuno Non può rispondere a Stef Stef, allora Ti direi di lasciar perdere il francese per ora Non ti piace il mio francese? No, prova a comunicare con loro in inglese Perché alla fine tu non sai La lingua globale Eh, se sono tutti francesi Non penso Cioè, penso che comunque in inglese ti capiscono di più Per quello non ti rispondono Ok, va bene, va bene, va bene Però al momento mi sono accorto che sono abbastanza isolato Quindi diciamo che devo aspettare per poter comunicare con loro Tu guarda in alto nella mappa Ok, ho già capito Quella sopra al falò, giusto? No, eh Sì, sì, perfetto, perfetto Bravi, bene, bene, bene Che hai trovato? Quasi fatta apposta Ho trovato la cosa per poter parlare in modo globale in tutta la partita John Mi sa che nessuno ti vuole sentire Are you hearing me? Mi sta parlando? Ok, I'm coming, I'm coming I'm coming Ok Mi ha comunicato È una fanciulla I will defend you I don't know Steph, che stai Allora, a volume è basso E lo so, ma io non sento Alzati i volumi Allora Lei ha una batteria Quindi io gli ho detto che la difenderò Ma qui allora Oh no, si è preso la trappola, poverino Stanno preparando una macchina qui Stanno mettendo il motore e la benzina Mancano le chiavi Però a sto punto Questo qua ha preso la trappola Ha fatto un casino Quindi penso che si stia avvicinando Ah, non sa forse dove la macchina Perché non ha una mappa Eccolo, eccolo, stia vicina Fere, fammi sapere come va È qui, è qui, è qui, è qui Steph, aiutaci E come faccio? Sono lontanissimo Io sono con John John Peace Fere, la famosissima Ma chi? Che bebe, se fosse un uomo Ma è una ragazza Ok, abbiamo trovato l'auto Abbiamo trovato l'auto E qua siamo al sicuro Ok, tu stai ferma Accidenti a te Vai, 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 vai Shhh Good job, good job Fere, John Peace Si è preso un altro L'appola, scappo, la mollo qua Non mi ne frega più nulla È arrivato, è arrivato da qua Quindi stia al sicuro, Fere Puoi uscire Vattene via Vattene via perché è andata a prendere John Peace Sì, ma penso che quelli che erano come stanno morti Mi sento in colpa Non lo so Mi sento in colpa No, Stefano Allora, stai zitto un attimo Mi devi raggiungere all'auto Sto venendo verso di te Perché loro l'avevano quasi preparata È dietro È qui Non me lo portare qui, eh Fere Fere, che faccio? Eh, scappa Allora Allora, Stef, mancano solo le chiavi Bisogna cercare le chiavi Devi fare attenzione Mi si è flippato il personaggio Mi si è flippato il personaggio Non mi prende più i comandi Vabbè Ma sempre a te, Stef Che bel gioco Addio Secondo tentativo Vediamo se questa volta Andiamo un pochettino meglio Non sei stato troppo convincente, Stef Secondo me Con la tua voce No, perché No, parlando così Gli hai spaventati Capito? Allora, praticamente Per essere un leader Devo avere qualcuno vicino Quindi ho bisogno Che tu stai vicino a me Per far vedere Oh, ma l'altra volta eravamo lontanissimi E che adesso, oltretutto Devo sempre lontanissimi Dimmi Che succede? Stef, sento rumori strani Eh Mi sa che mi hanno trovato, Fere Ma come? Di già, Stef Sì, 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 sì Defend me, please Non mi risponde Eh, no, va bene Non risponde Cioè, Stef, a me faresti paura Se uno mi parlasse così nei giochi Io ho paura, Fere Fagli i complimenti Così lui, capito Si gasa Run away, run away E continua a difenderti È una cosa giusta Andiamo Andiamo Allora, se vediamo la scosettina Corro velocissimo Altrimenti no Che paura Mi sa che sei presa con l'altro mio amico Ok Per fortuna Allora, mi avvicino A qualcun altro Lo ricorderemo per sempre Il nome che non sappiamo pronunciare Alvarito 155 È il mio momento Alvarito Habla spagnol Stef, tu non sai parlare lo spagnolo Parliamo appena l'inglese, Stef Ha detto sì, però Di volta mi ha risposto Cosa mi hai detto? Non lo so Ha iniziato a parlarti in spagnolo Com'è, Stef? Stef, smettila Ti prego Grazie Mi ha dato una cura Fere Mi ha detto De nada Sta ridendo È carinissimo È carinissimo questo spagnolo Stef, sei fatto un amico spagnolo Ho un nuovo amico Sei felice? Chi trova un amico Trova un tesoro Mentre metto una trappola Ti prego Smettila Ti giuro che non capivo nulla E mi ha regalato una cura Vabbè, è stato gentile È stato gentile Allora Alvarito Ti ricorderemo per sempre E sei fantastico Resterà nei nostri cuori forever Adesso gli chiedo Se canta despassito Ho trovato le chiavi dell'auto Uh, davvero? Queste io non le trovo mai Allora, fammi vedere le possibili fughe che ci sono Perché ancora Allora c'è La barca La macchina E vabbè La polizia e Tommy Jarvis Come sempre Però, però, però La barca Ok Hanno già messo il gas La benzina Davvero? Non è male Non è male, sì Ci ritroviamo vicino alla barca, Fer Sì, vai, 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 vai Io continuo a cercare Vediamo se trovo qualcos'altro Perfetto Non siamo mai riusciti a fare una fuga con la barca Siamo riusciti a farla funzionare Ma a fuggire addirittura no Ma non a fuggire del tutto È perché è difficile Jason è più veloce della barca in acqua Esatto Diventa davvero davvero complicato Allora, ho talmente tanti oggetti Con tutti e tre E gli slot Ho sentito delle urla Ma anche io Eppure stiamo lontani Quindi è molto strana questa cosa Sì, non sono molto felice Nella casa vicino alla barca Abbastanza Ok, come abbastanza? Quella, tutta in alto La più in alto che c'è Ce li sono io Sei lontano Tu dove sei? Eh, vicino ai bagni Fer, Tiago sta rigenando all'eftato Vedi, Tiago non c'è Tiago sta allagando Vado via da Tiago Tiago non vuole parlare Allora, io sto arrivando alla barca Ok Io penso di averlo qui vicino Davvero? Ma lo sento Mi sento il fiato sul collo Eh, ma sei pessimista e basta Dai, magari non c'è No, no, no Sento le musiche di quando lui si avvicina Quello è il problema Ti prego, dimmi di no Anche perché mi sta avvicinando C'è tra i TR Ed è ferita Hi Do you need help? E urla È feritissima Sì, ha bisogno di aiuto I can heal you Wait Ma mi stai seguendo secondo te I'm a doctor Io sono arrivato alla barca, Fer Ok Ti aspetto qui Sperando che non mi porti Jason E ti dico anche cosa manca No, lo spero Sì, ma allora Io mi sono girato un sacco di volte Non l'ho visto in zona Quindi non dovrebbe Manca l'elica, Fer Manca l'elica e possiamo partire Allora controllo questa casa Ma anche perché scusami Dimmi Per la barca Servono le chiavi? No Mi sta di no Serve il motore Serve soltanto l'elica, la benzina E basta Ok Buono, buono Allora, vediamo se magari è qua Allora, io sono vicino alla barca Tu dove sei? Ah, sei proprio nella zona Sono nella barca Ma li avete controllati tutte queste case attorno? No, no, Fer Ce l'ho L'ho trovato Ok Lo sto montando in questo esatto momento Corro Devi venire qua Allora, non devo sbagliare Sinistra Sinistra Destra Sinistra Sinistra Ce l'ho fatta subito Ok Ok Sei quello? Sei quella alla barca? Sì, Fer La sto facendo partire Muoviti No, Stef Aspetta Mi ti prego Sono stanchissimo Defend me Defend me Oh, cavolo Fer Io parto Stai pieno a prendermi Sono partito Stef Sta uccidendo un tizio Devo scappare, Fer Devo scappare È la mia unica chance No, sei un disgraziato È la mia unica chance Ti prego Ti prego È un traditore esattamente come gli altri player Non mi ha preso Mi ha preso Mi ha preso È finita È finita È finita Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Sono morto Aiuto Vi prego Qualcuno mi salvi Fatemi fuggire in barca Non ce l'ho mai fatta Ci sono vicino Ci sono vicino Ci sono vicino Non la fai Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Ceso Non arriverò adesso Oh mio Dio Che ansia Ce ne fa Cioè mi hai lasciato da sola Stef Mi son fatto anche due achievement Due achievement Sono scappato No Stef Sono arrabbiatissima Ce l'ho fatta Stai zitto Non parlare In sette minuti Sono scappato Sei una persona terribile Devi morire No io mi vendico Io il prossimo game Allora Io ti ammazzo Ti ammazzo Ho deciso che ti ammazzo Il prossimo game Ti ammazzo Scusa No non è scusa Io ero lì Ero lì a fianco Potevi fare una mini sosta Allora E prendermi Allora Torna indietro Torna in vita Cosa sta succedendo Ma no Ma no Bravo Torna in vita Adesso Allora adesso Mi vieni a prendere in barca Stef Io ti aspetto qua Mi vieni a riprendere in barca Ma mi sembra che io devo Ma dai Sì te lo metti Ma non è possibile Adesso mi organizzi Un'altra fuga Io non faccio niente Me lo organizzi tu E mi fai scappare E mi fai scappare Te lo dico Io non ho parole Io non ho parole Io non posso per una volta Fuggire in tre minuti E di trovarmi di nuovo Dentro la partita Punta a capo Te lo meriti Perché mi hai abbandonato qua Allora Stai calma Che sei così inutile Stai tranquilla Stai tranquilla Troviamo una soluzione Te lo prometto Allora ho un macete Te lo do in faccia Appena arrivi Beh io ho un fucile a pompa Giuro Questa è una bella soluzione Giuro che non so Questa è una bella soluzione Sì Allora Provo a parlare No stai zitto Non ti vuole più sentire nessuno Guarda I am Tommy Jarvis I am a hero E dietro di me E dietro di me Lo meriti Non è possibile Lo schivo Che poi dove sei Di prescino Perché stiamo in tre Dove sei Voi lasciali in pace Allora sono vicino agli ercedi Fere Eh io sono nella casa Quella che vedi lì sopra Mi sa Giusto Più o meno In quella a fianco Mi riposo Mi riposo Ora che fai Ah pensi anche di schivare Il mio proiettino Sì l'ha schivato Vero Che è successo Racconta Steph Racconta Come sei morto Mi hanno sparato Chi Un tizio È arrivato Io avevo il fucile Stavo per sparare Jason E mi ha sparato E adesso è morto Sì È risuccesso Due volte su due Che lo sparano E allora sei tu il problema Steph Ma cosa ho fatto Perché a me non hanno mai sparato in faccia A te stessi hanno sparato in faccia due volte Quindi sei tu il problema Ti hanno preso Addio Ma vedi che Guarda Vedi è questa tizia qua Questa col fucile Vedi che non ti ha provato a salvare Ti ha fatto morire Ha provato a sparare a me No Ho provato a dirvi a sparare a me Vedi? Secondo me sono in combutta Guarda Vedi che non lo sta ammazzando Ah no forse no Ma sono strani Ma sono strani però Cosa sta facendo Non capisco Guarda Ma che fa Vabbè Vabbè Avuto ciò che si merita Arrivederci Ragazzi Se ci riesce a dissi Lasciateci un like E se è la prima volta che vi ho avuto il nostro video Potete considerare il video Iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao E alla prossima Ciao